Cappo tavola a guida di un BMW domenico Oggi l'ha lanciata, 168 milioni Nessuno è orgoglioso di non essere più di superwink Scusalo ma ero ubriaco Vedi qua lo stronzo Vediamo dove, vediamo dove Lo stronzo E lo faccio pari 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 Nel sito mettiamo Trampola, uno clicca lì E ti senti più che dici Oh sono Poli Tento questi seracellule Spingi, spingi Filma, filma Non so che c***a Dopo il moto con me Non l'avete ancora imparato dopo tanti anni Ragazzo l'amore Grazie No, prima che mi smontano la tenda, che supera! Quello cos'era, un albergo? No, un pieno albergo. Erano preoccupati perché non c'era neanche una moto in giro. Domingo c'era ben mai morto, noi! No, perché sono tutte qua? Guarda, è un astronave! Io lo lo sopperto! Ci rimane ad andare a casa, le caro! Io lo sopperto! Beh, che intanto siamo a metà strada adesso! Vediamo cosa mangia Marco! Della robaccia! Buona! Tutti animali siamo qua! Non volevi il pinguino? Il pinguino è questo! Ho detto Domenico, ed è morto, non è morto! Domenico, vediamo Domenico! Ha vinto anche lui lo stesso piatto! Grazie! Pensate voi che ci faccio anche in tempo! Ho! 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 È! Ho! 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 Quando pagano le luci, non so di più, è un cliente veneto, come ha mangiato? Bene, grazie. Prevedere Domenico?